25 anni fa la scomparsa di Domenico Modugno, la RAI rende omaggio a Mister Volare in TV, alla radio e su Rai Play. Allora, vediamo il ricordo dello straordinario artista con Vincenzo Mollica. ...1954, Domenico Modugno scrive uno dei capolavori della storia della canzone italiana, Vecchio Frac. È giunta mezzanotte, si spengono i rumori, si spegne anche l'insegna di quell'ultimo caffè. 1958, Domenico Modugno vince il Festival di Sanremo con Nel Blu dipinto di blu, conquista il mondo e diventa Mister Volare. Volare! Amplifica il successo internazionale con Piove, che per tutti sarebbe stata Ciao Ciao Bambina. Ciao Ciao Bambina, un bacio ancora e poi per sempre ti perderò. Domenico Modugno è stato un genio, una forza della natura, un artista inarrivabile, inimitabile. È stato un cantautore, un interprete dalla voce potente che lasciava il segno, un attore strepitoso. È stato un uomo di grande umanità, un politico che nell'ultima parte della sua vita si è battuto con il Partito Radicale per i diritti civili. Insomma, Modugno è stato tante cose insieme. Un vero concentrato di arte e vitalità. Unico, meraviglioso Modugno che ci ha lasciato canzoni memorabili. Una di queste era scritta nel 1961, anticipando l'annunaggio che sarebbe avvenuto nel 69. Lui arrivò sulla Luna per primo con Selene Ene A. Selene Ene A, con un salto a Rivola. Selene Ene A, è un mistero, non si sa.